21 aprile Roma festeggia il suo compleanno. Per l'occasione l'artista Corrado Veneziano consegna alla città 13 sue opere, distribuite in uno dei siti italiani più carichi di rimandi mitologici, l'isola Tiberina. L'isola Tiberina di Roma è uno dei posti più belli del mondo. Io sono Corrado Veneziano, sono un artista, sono un pittore soprattutto, però passeggiando e ritornando su questo capolavoro del territorio italiano e mondiale, non poteva non colpirmi una serie di steli, di totem, di strutture in plexiglass e cemento buttati, oggettivamente buttati all'interno del perimetro dell'isola Tiberina. E erano vecchie pubblicità di vecchie estati romane, penso del 2015-2016, totalmente inutilizzabili. Ebbene, mi è venuta l'intuizione e quindi ne ho presa una in particolare, conto di prendere tutte quante le altre 11, quindi interamente le 12, e ho pensato a Virgilio. Ho pensato a Virgilio e le Georgiche di Virgilio è un capolavoro, è tutto quanto declinato all'educazione e alla cura del territorio. Virgilio è un poeta e anche le Georgiche sono pura poesia, ma sono una poesia che racconta la necessità della cura del particolare, anche dell'oggetto minuto, della foglia, del terreno, del seme. E dunque io ho preso uno di questi totem, uno di questi steli, l'ho pulito, l'ho lavato, e più o meno diciamo 50 cm per 2 metri, e poi l'ho ripitturato. E dunque l'ho prima coperto con una base di oro, qui ho messo del blu, qui ho messo dei codici a barre ISBN a dimostrare e evocare comunque il libro di Virgilio delle Georgiche, e poi in alto ho scritto in latino, con lo stampatello latino come allora si scriveva, il monito di Virgilio, che è quello appunto di recuperare, di essere attenti a tutto, già che tutto poi fa la forma, fa la complessità all'interno della quale noi viviamo. Niente di polemico, non sono un artista di polemico né altro, niente di denuncia o altro, però un modo comunque per chiedere una responsabilità dell'artista, per esprimere la responsabilità dell'artista all'interno di un ambito che non è soltanto suo ma che ci appartiene.